4, 3, 2, 1, andiamo, 50, tornate destro, chiude, per sinistra 5,30, sinistra 0, per destra 2, chiude, no, 150 sinistri, per destra 4, per sinistra 5, per sinistra 4, per destra 4, intornate sinistro, destra 3, per destra 3, chiude, chiude qui, in sinistra 4, 150 a vista, destra 5, in destra 4 corta, 200 a vista, frena, attenzione, ritarda, sinistra 0, no, 0, bravo, così le staccate, e andiamo, 200 a vista, sinistra 3, no, occhio questa, 100, destra 2, subito, tornate destro, 2, tornate destro, in sinistra 0, 100 a vista, sinistra 3, lunga, apre, per, al cartello, destra 0, 50 sinistri, destra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, ancora, per destra 1, in sinistra 3, 1, 3 lì, subito, a casa rosa 0, sinistra 0, 200 a vista, destra 3, no, per sinistra 3, apre, 80, destra 4, in sinistra 4, 50 a vista, sinistra 4, per tornate destro, no, bravo, così, in sinistra 3, per sinistra 3, 50, sinistra 5, 50, ritarda, destra 1, no, per sinistra 5, 200 a vista, sinistra 4, corta, 100, al rosa, sinistra 0, 100, destra 5, corta, 50, sinistra 5, corta, 50, destra 5, apre, per, sinistra 5, 50, sinistra 4, no, occhio, 500, sinistra 5, corta, 200, destra 0, 50, sinistra 4, 150, destra 4, per ritarda, sinistra 0, 0, 30, destra 5, destra 5, per sinistra 5, 80, sinistra 4, in destra 0, vai vai, è fuori, a destra, 50, destra 4, si sporca, 150 a vista, al muro, destra 5, 100, sinistra 5, 100, destra 4, no, 500, ok, sinistra 5, per, destra 5, in sinistra 4, 100, al palo, sinistra 4, 80, al palo, sinistra 3, corta, destra 5, corta, 150, destra 4, no, per sinistra 3, stretta, stretta, ripeto, in destra 4, lunga, no, 150 a vista, ai mattoni, in sinistra 1, 150, destra 5, corta, in destra 4, 50, destra 5, in sinistra 3, 3, 150 a vista, al bianco, al bianco, al bianco, destra 5, corta, 80, al cartello, destra 4, lunga, due tempi, apre, 5, occhio qui, spiora a sinistra, subito, destra 4, sudosso scompone, 100, sinistra 5, per attenzione, destra 2, in staccata, attento, stai a destra, sinistra 5, stai a sinistra, 50, destra 5, per sinistra 5, corta, 150, sentitela, destra 5, lunga, lunga, in sinistra 5, corta, occhio qua, 50, stai a destra, attenzione, ritarda, sinistra 3, 3, per destra 5, 80, destra 4, chiude, no, ripeto, chiude, no, 4, per sinistra 5, lunga, lunga, occhio qui che forza scivola, in destra 5, per sinistra 5, 50, destra 5, lunga, 80, alla zebra, sinistra 4, in destra 5, in sinistra 5, 3, tempi, bravo, 100, 3 tempi, parzializza qua, attento, alla zebra, sinistra 5, lunga, chiude 4, chiude 4, 100, al cartello, sinistra 5, 150, destra 2, tinte abbottonato, una bella frenata, per destra 5, corta, 80, sinistra 4, occhio qui, 4, sinistra, in destra 3, apre, apre, 200 a vista, bravo, alla casa, attenzione, destra 5, lunga, tieni, lunga, tieni, 5, inganna, in sinistra 4, apre, scompone, 200, tornante, sinistro, 30, destra 5, lunga, 150 a vista, al cancello, destra 3, destra 3, 50, al cancello, sinistra 3, 150, frena, ritarda, tornante destro, frena bene, può scivolare, 80 sinistri, vai, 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 stop!